e tu seguissi le fragili architetture annerite dal tempo e dal carbone, i cortili quadrati che hanno nel mezzo il pozzo profondissimo. Tu seguissi il volo infagottato degli uccelli notturni e in fondo al borro l'allucciolio della galassia, la fascia d'ogni tormento. Ma il passo che risuona a lungo nell'oscuro è di chi va solitario e altro non vede che questo cadere di archi, di ombre e di pieghe. Le stelle hanno trapunti troppo sottili, l'occhio del campanile è fermo sulle due ore, i rampicanti anch'essi sono un'ascesa di tenebre e il loro profumo duole, amaro. Ritorna domani più freddo, vento del nord. Spazza le antiche mani dell'arenaria, sconvolgi i libri d'ore nei solai, e tutto sia lente tranquilla, dominio, prigione del senso che non dispera. Ritorna più forte, vento di settentrione, che rendi care le catene e suggelli le spore del possibile. Sono strette le strade, gli asini neri che zoccolano in fila danno scintille. Dal picco nascosto rispondono vampate di magnesio. Oh, il gocciolio che scende a rilento dalle casupole buie, il tempo fatto acqua, il lungo colloquio coi poveri morti, la cenere, il vento che tarda, la morte che vive.